persone e le persone fanno la differenza. Quindi il ringraziamento maggiore va a tutti coloro che partecipano, si impegnano, mettono anche risorse economiche, ma soprattutto passione e voglia di stare insieme. Quindi grazie a voi per tutto questo. Lui ha detto che aveva molto Vabbè, lo conosce. L'ho scritto stampa. Appunto dicevamo che un record di affluenza un sacco di persone che avevano potuto partecipare. Cos'è che ha determinato questo? Perché? Ma sicuramente, come ho detto prima, la voglia di stare insieme. Una cosa che mi ha stupito molto è che, anche questa fuori dal comune in assoluto, è che fino al giorno prima dava pioggia. Cioè abbiamo guardato le previsioni del tempo 700 volte e tutti quanti dicevano no, alla fine siamo tutti sul bagnato. Nonostante tutto non è mancato nessuno, cioè, sono stati tutti presenti. Questo la dice lunga sulla voglia di stare insieme, sulla voglia anche di provare le moto e di fare il challenge. Vengo da Santa Teresa, sino a 10 km d'amore stava piovendo. I miei amici a Sassari pioveva, amore no, secondo me c'è qualcuno che ha pagato. Federico è un avversario forte, vero? Questa volta vi siete scambiati per il posto. C'è più soddisfazione in una lotta così? Beh, soddisfazione sì, perché arrivare prima è sempre piacevole, però me l'ha fatta sudare, quest'anno è stata difficile, anche per lui. Beh, tutta la giornata ero in testa, poi all'ultimo mi ha fregato, non so come ho tirato fuori un tempo, forse c'era qualcuno che mi spingeva da dietro. Lascia sfuggire. Vai, appunto. Io l'ho fatto molto bene, veramente emozionante, sono contento di aver partecipato al challenge perché Francesco ha provato a convincermi quando avevo già detto di sì prima che lo chiedesse. E poi è uscito anche questo risultato qua, inaspettato. Sono un po' deluso perché ho parlato con i tecnici della Pirelli, mi avevano consigliato una pressione delle gomme un po' più alta, alla fine sono riuscito a girare con scherzo. Sono contento, è stata una battaglia serrata fino all'ultimo con Marco e devo ringraziare Francesco ovviamente e tutti quanti perché siamo di nuovo qua tutti insieme. Grazie ancora. Fabio è un piacere di averlo con noi perché è mancato tanti anni, lui c'era dall'inizio, poi è tornato in Sardegna perché fondamentalmente l'abbiamo beccato a Milano con un pezzo di pane e un bicchiere d'acqua che andava da solo, abbiamo detto in Sardegna che stai meglio e è andato perché i benefici si sono visti subito, anche ringiovanito di 2 o 3 anni. Allora, come è stato questo challenge? Stupendo. Sono emozionato, scusate. Ma non per lei. No, è stato bellissimo, è la mia prima volta in pista, emozionato, non mi aspettavo questo risultato. Sì, no, una sorpresa, veramente. Poi provare una bella emozione. Grazie a Francesco e a Matteo, perché altrimenti non sarei arrivato a questo risultato. Poi diciamo la tutta, per quanti giorni è che hai continuato a scrivere? Che belle me. Sì, allora io praticamente è una settimana che sono arrivato a casa e ero ancora morto. Non ci perché Algino sta innamorata. No, ma infatti il tempo l'ha preso l'ambulanza, devo ringraziare Bella foto, l'hai fatto con quello il tempo, Praticamente i tempi sono dati in ordine all'importanza dei danni che abbiamo fatto nella moto. Molti danni perché moto è alla persona, nessun danno alla persona, qualche danno alla moto, il terzo è il... Perché dovete sapere che anche lui è caduto.
Cioè in questa categoria hanno fatto veramente. Categoria pago gratis. Pago gratis. Questa era la categoria Sì, da Supersport a pago gratis. Bene. Terzo classificato Simone Parente. Simone, tu sei rimasto in piedi. Ce l'ho fatta. Insomma, senza l'apporto del carrellino non hai fatto il tempo. Quest'anno hai partecipato a tutti i partecipanti, no? Cos'è che ti è rimasto nel cuore più? Assolutamente anche di voi, è stato qualcosa di veramente indimenticabile. Non è facile spiegarlo, bisogna vivere certe emozioni, una certa atmosfera, non può soltanto da casa e sentirsi a casa, anzi, dentro una grande famiglia, veramente bellissimo. Partecipare mi è piaciuto di più comunque sapere per girare con voi, comunque mi piaceva. E soprattutto è veramente una cosa che alla fine fai sì una volta all'anno, però comunque è sempre una competizione che sta ai tuoi limiti e tutti quanti ci si rispetta. Una cosa che insomma ci piace molto. Non poteva mancare qui per una premiazione particolare perché insomma non c'era nessun altro. allora l'inizio speciale sei un lottatore, questo sei stato definito uno che va contro il cronometro. Vince lui però. Non mi sembra contro, vince lui. Il podio però è che sei giusto di un socio. Sì. Sai che è arrivato prima anche non oltre il cronometro, anche il podio, è arrivato prima. Vabbè, solamente un applauso, dai. Allora, abbiamo analizzato tutta la telemetria di Stefano per capire come mai quest'anno non si è riuscito a prendere il terzo posto, che era vicino alla sua possibilità. E abbiamo stabilito che è stato sabotato da Silvia, perché Silvia, quando è con Stefano, fa dei panini troppo buoni. E quindi Stefano, dovevate vedere cos'era il box, praticamente invece c'era il cambio gomito e il cambio panino. E Silvia praticamente l'ha fatta buffare l'impossibile, il peso eccessivo. Abbiamo coperto il panino. Quindi abbiamo... Allora, grazie a te abbiamo potuto accedere alla base, visitare la base, vedere i voli dei aerei, mangiare, vi ricorda Stefano, quindi è giusto che tu cacci la sta finendo ti preghi con questa targa. Grazie mille e speriamo. Veramente è uno dei pilastri del nostro club. Finalmente ti sei aggiudicato questo particolare premio e quindi hai combattuto per anni per arrivare a questo. Com'è stata questa Diciamo che ogni anno è difficilissimo perché la gara di carte è particolarmente sentita, in quanto abbiamo tutti un mezzo più o meno uguale, ovviamente ci sono differenze, bisogna essere anche fortunati. Diciamo che abbiamo avuto un po' più di chiappette degli anni scorsi, abbiamo sempre trovato un mezzo molto buono. E gli avversari sono forti perché comunque abbiamo Giorgio Sergi che è sempre lì. Quando non è sfortunato e prende un kart lento va come un aereo. Giuseppe Guida che lo stesso quest'anno ha preso un kart più lento, se no era sicuramente fra di noi. E Fisio, idem, in realtà gli abbiamo messo i pesi e poi lo distraevamo con un photo art lungo il percorso. Poi abbiamo Paolo Caocci che zitto zitto è sempre lì, tranquillo tranquillo, con la sua cravastiera, la sua camicetta, arriva bello preciso e poi in gara diventa Satana, non lo riconosce, quindi solo gli occhi sgranati e ci ricordiamo ancora una sua staccata al limite dell'anno scorso, era talmente al limite che è volato lui fuori dal campo. Grazie Fisio. Insomma, ogni anno ci si diverte, ce n'è sempre una, quindi diciamo essere fra di loro, arrivare fino alla fine è un divertimento, e forse è una delle gare più divertenti in assoluto.
Quindi no, io ringrazio sempre gli altri perché alla fine anche grazie a loro mi diverto così tanto. Giorgio, un piccolo errore ti ha... un piccolo errore non ti ha permesso di sorpassare Francesco, però hai avuto un recupero eccellente e sei al secondo posto, giusto? Giustissimo. Al primo giro mi sono girato in una curva e ero finita al sesto posto e poi sono riuscito a recuperare fino al secondo. Un applauso, insomma. Prima classificata per il secondo anno consecutivo, Stefania Gnoli. Ma l'anno prossimo cosa dire? Superare ma scherzo. Speriamo, proviamo. Noi andiamo bene quest'anno. Va bene, bravo Stefania. Seconda classificata, Marilisa Pierroni. E che? A forza con le stampelle. Tu, nonostante i problemi fisici, sei riuscita ad avere a realizzare il secondo posto. Raccontaci un po' come è andata la tua gara. Oddio, poteva insomma andare meglio soprattutto all'inizio perché ho avuto un problemino per cui mi sono un pochettino inceppata, però poi ho avuto un recupero discreto. Sì, siamo arrivati al secondo posto, per cui insomma mi va bene così, sinceramente per essere la seconda volta che gareggio non mi lamento. Nonostante avesse quel problema, proprio perché voleva comunque fare la gara con le altre ragazze e ci teneva molto ad essere presente, quindi tanto di complimenti, bravissimo. Questa è la classificata Michela Carboni. C'è? No, sì. Grazie. Non volevi correre? Alla fine ci abbiamo buttata in meglio, ti ha convinto e alla fine terzo posto. Terzo posto. Marco, la prima partecipazione, giusto? Com'è stata? Vuoi partecipare? Sicuramente sì, poi ripeto, era per me la prima volta, non conoscevo appunto nessuno, però sia io che appunto la mia ragazza che era presente anche il giorno, ci siamo trovati a casa con tutte le persone, voglio ringraziare quindi tutti quanti per come appunto ci hanno fatto sentire a casa anche questo evento. E terzo Paolo Cauci.